Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi facciamo insieme 3 dolci gelato con Oro Saiba. Sono 3 dolci gelato molto diversi l'uno dall'altro, così avrete tante idee da proporre per tutta l'estate. Per ogni dolce ho preparato un tipo di gelato diverso, sia nel gusto che negli ingredienti. Naturalmente tutti fatti senza gelatiera, con la tecnica del mio gelato furbo. Il video è in collaborazione con Oro Saiba e per tutte le ricette ho utilizzato i biscotti Oro Saiba Classico. Iniziamo con questo tronchetto gelato al tiramisù. Qui, nella ricetta del gelato, ho utilizzato del mascarpone, proprio come si fa nel vero tiramisù. In una ciotola montiamo 500 ml di panna fresca. Mi raccomando, la panna deve essere ben fredda. Quando è bella gonfia e ferma, aggiungiamo 250 g di mascarpone e 150 g di latte condensato. Il latte condensato serve a dolcificare e a rendere cremoso il nostro gelato. Diamo un'ultima mescolata ed amalgamiamo per bene. La base per il nostro gelato è pronta. Ma per un tiramisù che si rispetti non può mancare il caffè, mi raccomando, a temperatura ambiente e non zuccherato. È il momento dei biscotti. Per gli strati del tiramisù utilizzeremo 125 g di biscotti Oro Saiba Classico che corrispondono ad un pacchetto. Prepariamo un vassoio da portata, questo misura 16 x 32 cm. Inzuppiamo i biscotti Oro Saiba nel caffè e sistemiamoli ben affiancati. Facciamo 2 file da 6 biscotti. A questo punto riempiamo una sacca a poche con la base gelato. E facciamo tanti ciuffetti fino a coprire tutta la base. Il primo strato è pronto. Ora ancora biscotti Oro Saiba e un altro strato di ciuffetti. In ultimo, una bella spolverata di cacao amaro. Mettiamo in congelatore per almeno 2 ore o comunque fino al momento di servire. E ora facciamo dei golosissimi gelati biscotto. Sono farciti con del gelato alla stracciatella e poi ricoperti con del cioccolato fondente e granella di nocciole. Versiamo in una ciotola 500 ml di panna fresca e montiamola. Quando è bella gonfia, aggiungiamo 300 g di latte condensato e mescoliamo bene. Per rendere il gelato ancora più goloso, aggiungiamo un paio di cucchiai di cioccolato fondente tritato. Il resto lo teniamo da parte perché ci servirà in un secondo momento per la decorazione. Io ho fatto il gelato alla stracciatella, ma con questa base si può fare di tanti gusti diversi. Prepariamo i biscotti. Per questa ricetta serviranno 125 g di biscotti Oro Saiba Classico che corrispondono ad un pacchetto. Prepariamo anche la bagna, questa volta ho utilizzato del latte. A questo punto prendiamo una teglia, questa è da 18 cm x 28.
Iniziamo ad inzuppare i biscotti nel latte e posizioniamoli nella teglia leggermente distanziati l'uno dall'altro. Facciamo un primo strato con 12 biscotti. Versiamo tutta la base gelato sopra i biscotti e, aiutandoci con una spatola, livelliamo bene. Ricopriamo con un altro strato di biscotti Orosaiva, sempre bagnati nel latte. Ora facciamo solidificare il gelato mettendolo in congelatore per almeno 3 ore. Passato il tempo, facciamo sciogliere a bagnomaria il cioccolato fondente che avevamo tenuto da parte. Una volta sciolto, aggiungiamo 30 g di granella di nocciole e mescoliamo bene. Riprendiamo la teglia e con un coltello ben affilato tagliamo e diamo forma ai nostri gelati. A questo punto avviciniamo il pentolino e, uno per volta, intingiamo nel cioccolato fuso i biscotti fino a metà. Poi appoggiamoli su un vassoio ricoperto di carta forno. Rimettiamo di nuovo in congelatore fino al momento di gustare. E in ultimo questa bella torta gelato allo yogurt e frutti di bosco. Qui ho preparato un gelato a base di yogurt greco e poi ho aggiunto dei frutti di bosco che ho usato anche per la decorazione. Iniziamo proprio dai frutti di bosco. Io ho utilizzato quelli freschi, ma vanno bene anche congelati. Mettiamoli in un pentolino. Aggiungiamo 100 g di zucchero, portiamo sul fuoco e facciamo cuocere per circa 5 minuti. Quando sono cotti, frulliamo con un mixer di immersione direttamente nel pentolino. E lasciamo raffreddare completamente. Una volta che i frutti di bosco si sono raffreddati, possiamo preparare la nostra base gelato allo yogurt. Quindi in una ciotola montiamo 500 ml di panna fresca. Quando è ben montata, aggiungiamo 300 g di yogurt greco, che corrispondono a 2 vasetti, 300 g di latte condensato e mescoliamo bene. Ora uniamo i frutti di bosco e amalgamiamo bene con una spatola. Possiamo anche creare un effetto variegato al gelato. Basterà mescolare un po' meno i frutti di bosco alla base e si creerà una bellissima striatura di colore. Per questo dolce serviranno 125 g di biscotti Orosaiva classico che corrispondono ad un pacchetto. Prepariamo anche la bagna, io ho utilizzato del latte. A questo punto prendiamo una teglia a cerniera, questa è da 18 x 28 cm, con un foglio di carta forno sul fondo. Inzuppiamo i biscotti nel latte e facciamo un primo strato. Versiamo sopra metà della base gelato e allarghiamo per bene. Ora un altro strato di biscotti sempre inzuppati nel latte e ricopriamo con l'altra metà della base gelato.
Livelliamo bene. E mettiamo in congelatore a solidificare per almeno 3 ore. Al momento di servire, togliamo la torta dallo stampo, eliminiamo la carta forno e sistemiamola su un vassoio. In ultimo, decoriamo a piacere con frutti di bosco freschi. Eccoli pronti! Come avete visto, sono molto semplici da realizzare e non servono strumenti particolari per prepararli. Ora immaginate di poter cambiare il tipo di gelato da un dolce all'altro e poi di poter variare i gusti a piacere, al cioccolato, al caffè, all'amarena, al pistacchio, alla vaniglia o addirittura farli bigusto, in modo da poter ottenere un'infinità di combinazioni. Altro piccolo consiglio: per gli intolleranti al glutine, al posto dei biscotti Oro Saiva classico, possiamo utilizzare i biscotti Oro Saiva senza glutine. E naturalmente, con queste stesse ricette, possiamo realizzare tanti tipi di gelato monoporzione da tenere in congelatore e tirare fuori quando ne abbiamo voglia. Ok, spero che questo video vi sia piaciuto e possa esservi utile. Condividete nei commenti le vostre idee, mi raccomando mettete un bel like e io vi saluto gustando il mio primo gelato dell'estate. Ciao!